Una Pepsi bella ghiacciata e andate di lusso. Vi togliete tutti i problemi. Eravamo rimasti. Nuovo mondo, è lei, pensa Zosma. Tutto coincide con la notte in cui è sparita dallo stallo di 5 grani e sente un pugno nel petto. Lettera di Zosma Lepa e Erasmo Van Grana, Napoli, 21 giugno 1500. Illustrissimo messere Erasmo Van Grana. Sono sbarcato da poche ore nella città di Napoli e già mi preparo a lasciarla. Il mio lungo silenzio si origina dalla stanchezza del viaggio che si è portato ben oltre ogni vostra e mia aspettativa, avendo navigato per mare dal porto di Tolone su una nave capitanata dall'ammiraglio che trova conforto nelle rotte più tortuose al pericolo di tristi arrembaggi. Inutile dirvi con quanta attesa io avessi goduto all'idea di accompagnarmi in questa impresa, alle virtù di un uomo d'armi di nome Giacomotto, che in più di un'occasione si è rivelato degno di proteggere me sia nel capparvi in seguimento di un capitano di ventura, Esteban il Castigliano, conosciuto nei campi di battaglia di mezza Europa con l'appellativo di Ombra Verticale, sia dalle velenose arti di un cavaliere veneziano tale Alvise del Lanzafame, nostro concittadino ucciso in duello sotto i miei occhi per ragioni che all'inizio avevano dell'incomprensibile, ma che poi mi sono divenute chiare nel pieno delle numerose tempeste che hanno accompagnato la mia traversata in mare. Dette ragioni sono da individuare nell'oscura missione che il destino ha assegnato alla vita del chierico Pettirosso, di cui tanto si è favoleggiato in stamperia nei giorni dello scorso autunno, quella di portare a salvezza le pergamene miracolose che conservava in bisaccia e di affidare alla nobile arte della stampa la loro enigmatica bellezza. Il cavaliere veneziano, benché di modi eleganti, si è rivelato uomo di insidia, essendo egli al servizio di una non conosciuta compagnia che ha sede in Venezia e che, nell'opinione di Giacomotto, caccia ogni tipo di difformità e stranezza, mostri nani, bruttura, da sottoporre alla curiosità e al piacere dei sultani d'Oriente, con cui il Lanzafame, finché è rimasto in vita, ha svolto gran traffico. Ora sarebbe lunga la catena di memorie e di fatti che il nome del cavaliere veneziano promette di concedere. Tuttavia la ferma decisione di Giacomotto nello sferrare il colpo di grazia nel suo petto trova radice in un antico pomeriggio di Siviglia, dove Giacomotto vide morire suo fratello in un giardino di rose. La mano che lo uccise era proprio quella di Lanzafame, infelice e perversa, stolta e maligna. E su quella mano la vendetta si è abbattuta sotto le mura di Montpensier con il furore di una grandinata. L'avvenimento, se non la soluzione definitiva al mio peregrinare, almeno ha messo a tacere uno dei pericoli. Almeno ha messo a tacere uno dei pericoli che il viaggio stava recando al servo vostro fedele Zosma Aleppo. La catena di memoria. Giacomotto e Zosma non sono ancora usciti da Napoli, ma devono già fermarsi ad abbeverare il cavallo. Il mercante li ha ingannati, la bestia robusta riesce a portare in groppo l'uno e l'altro, però ha un passo appesantito dalla vecchiaia e non è abituata a lunghi viaggi. Arriveremo a grano già mietuto, dice Giacomotto, e Zosma accarezza l'idea di vedere a terra nella stessa stagione in cui era apparsa a Montpensier, quando si era rinchiusa ad aspettare l'assedio. Se non troveranno intoppi, potrà tornarsi alla Venezia che è ancora estate.
Già assapora l'aria dei canali, immagina la luce dei tramonti dorati e sente la voce dolce di Simplicio che fa accompagnare Becca. Con lei sarà un paradiso la casa, non mancherà nulla alla vita di suo fratello, fiori sulla porta, merletti alle finestre, tappeti a terra, dai che siamo stanchi di aspettare denari. Poi però gli viene un dubbio, esistono davvero le pergamene del chierico Pettirosso o sono un'invenzione di Messer Leonardo? Quando i sospetti gli sfiorano la testa, Zosimo si sente pungere da 100 spilloni. Le gambe gli si fanno di piombo e comincia a salire il vomito in gola. Tutta colpa del viaggio che finora gli ha regalato solo inganni e pericoli. Si è lasciato incantare da chissà quante fantasie. Si è finto dipintore di stanze, mercante di cavalli, miniaturista, soldato mercenario, frate predicatore. Ma ora è giunto il tempo in cui tutto questo sforzo si sta perdendo nelle file di troppi perché. Domande che si accavallano a domande, nodi che non si sciolgono, incognite e misteri, angoli scuri di una storia che sembra non aver mai fine e che rischia di far diventare lui Zosimo il più astuto fra i discendenti degli Aleppo, come la mosca che va a sbattere nella ragnatela. Zosimo scruta il saliscendi delle montagne che circondano la strada e guarda Giacomotto, il muoversi dei cappelli. La bocca che respira, la smorfia di fatica sulla faccia di quest'uomo che parla solo a sé di genio. A piccoli bocconi. Un po' alla sera tardi, in faccia ai tramonti, un po' al mattino presto con il sole pulito dalla rugiada. Mai una volta che si mette a ricordare per filo e per segno la storia del chierico Pettirosso, come vorrebbe ascoltare Zosimo, una bella scorpacciata di notizie, e non se ne discute più. Invece si deve accontentare di osservare i fanti che si spostano a fila di 3 o 4 per volta, lungo le linee curve dei fiumi. Se ne avvistano di frequente, avanzano come formiche a caccia di pane e non si vede bene il colore delle bandiere, per cui non si sa se servono la casa d'Aragona o sono troppo a saldo di qualche compagnia. Giacomotto però le riconosce, sa da che parte combattono e talvolta, quando non ne può fare a meno, si nasconde per evitare di incrociarli. Non vuole farsi riconoscere e sceglie i sentieri lontani dai centri abitati. Meglio che il castigliano non venga a sapere di questa trasferta nelle terre meridionali, dice, perché lui, il castigliano, l'ombra verticale, è buono e caro, difende gli amici fino alla morte, ma non conviene imbrogliarlo come ha fatto Zosimo leggendo malamente le carte intercettate agli ambasciatori. Nemici del Moro, chiede Zosimo e indica una decina di cavalieri che galoppano su un'altura, proprio di fronte a loro, uomini del Castigliano o di quale re? Giacomotto non risponde, i pensieri nella testa di Zosimo si ingarbugliano come mulattiere in salita.